Buongiorno di Ismail Kadare, anche quando la memoria. Anche quando la mia memoria fosse stanca, come quei tram dopo mezzanotte che fermano solo nelle principali stazioni, io non ti dimenticherò. Ricorderò la silenziosa serata infinita nei tuoi occhi. Il singhiozzo soffocato, caduto sulla mia spalla come la perpetua neve. L'addio è arrivato. Me ne vado lontano da te. Nulla di eccezionale. Solo qualche sera le dita di qualcun altro si intrecceranno tra i tuoi capelli con le mie dita, chilometri lontane. Grazie. Grazie.